Siete venuti da lontano, dalle vostre terre e dai vostri paesi, dalle vostre case. Siete venuti per noi. Siete scesi dagli aerei sorridendo, alzando la mano in segno di vittoria, stringendo orgogliosi la vostra bandiera. I urbanesi e l'urbania non abbandonano mai l'amico in difficoltà. Siete venuti per Milano, i Bergamo, i Brescia, i Monza, per la Valtellina e il Pavese, per Lodi, Mantua, Cremona, per Varese e per Como, per Lecco, per le grandi città e per i piccoli paesini. Siete venuti e noi non vi abbiamo neppure chiamati. Siete venuti per noi. Ci avete aiutato a prendere tempo, a combattere la curva. Nelle nostre corsie, nei nostri ospedali, con le vostre mascherine sui nostri volti, con i vostri respiratori che ci hanno dato fiato. Vinceremo. Vinceremo sicuramente. E quando avrete bisogno, non dovrete chiamarci. Grazie, fratelli. Grazie. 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 Grazie.